Buongiorno Hai appena perso qualcosa Volevo nasconderlo da foto Ah ok Sonno Non ancora Guarda io non ho dormito Hai fatto il dritto? Graaaande Grazie Grazie Ah Giusto sei a casa Guarda quattro? Guarda che detto Oh mio dio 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 Sugg Oh mio dio Oh mi dio Oh mio dio Grazie.